3, 2, 1, vai sinistra 2, 30, sinistra 3, 3, in destra 2 gira, destra 2 gira, in sinistra 2 no, sinistra 2 no, per accenno destro, 30, ai pioli destra 2, ai pioli destra 2, 100, alle piante attenzione destra 2 più, 50, destra 3 meno gira chiude a fine rail, 3 meno gira e meno sul ponte, per sinistra 2 attenzione buca, in destra 3 meno, destra 3 meno, per destra 2 chiude, 2 chiude, subito sinistra 2 apre, sinistra 2 apre, 30, al cancello destra 3, per ai pali destra 2 chiude, 2 chiude, 50, accenno sinistro no, 50, e a rail sinistra 2 vai no, sinistra 2 no vai, no eh, 50, attenzione destra 2, 2 questa, 30, destra 3, destra 3, per attenzione accenno destro, subito sinistra 2 più no, diventa 3 no, 2 più no, diventa 3 no, subito destra 2, 2 tempi, 30, e a rail destra 2 più, a rail destra 2 più, subito sinistra 3, 30, e al cartello sinistra 3 no, sinistra 3 no, 30, non lo so, a rossa attenzione destra 2, per sinistra 2 no, buca in uscita esterna, 2 no, buca in uscita esterna, 30, accenno sinistro e destro, per sinistra 3 no, sinistra 3 no, per destra 3 più, destra 3 più, 50, al muro, sinistra 4 buca scompone, sinistra 4 buca scompone, 100, affinerei il destra 4, in molta attenzione sinistra 3 no, molta attenzione sinistra 3 no, in destra 3, 3, per accenno destro, attento al cartello destro, 2 sporca sale no, 2 sporca sale no, per accenno sinistro, per al palo sinistra 4, 100, a rail attenzione sinistra 3 meno, per sfiora sinistra, in accenno destra buca, e sinistro 50, al cartello attenzione destra 4, stacca sinistra 2 più, 2 più, per destra 3, per destra 4, 3, per destra 4, 100, al palo sinistra 3 stringi, al palo sinistra 3 stringi, 70, alla stradina, attenzione stai destro, in molta attenzione sinistra 3 scende stringi, sinistra 3 scende stringi, 300, a rail attenzione sinistra 4, in attenzione sinistra 4 meno, 50, 4, in sinistra 4 meno, 50, stacca affinerei il tornante destro, 70, al rail l'accenno destro, per attenzione destra 4 meno, attenzione destra 4 meno, 70, 4 meno, 70, e al rosso, attenzione sinistra 2 gira, no, al rosso, sinistra 2 gira, no, in accenno destro, 50, l'accenno sinistro, 100 vai, l'accenno sinistro 100 vai, e al cartello al secondo là, stacca destra 2, destra 2, subito destra 2 più, destra 2 più, diventa 3, diventa 3, in sinistra 3, per attenzione sinistra 3, in destra 3 meno, sinistra 3, in destra 3 meno, 50, al muro sinistra 2 più, gira, no, 2 più gira, no, 50, a rail destra 3, per attenzione sinistra 3 meno, destra 3, per attenzione sinistra 3 meno, 50, e al ripiante sinistra 3, subito destra 3, no, subito destra 3, no, 30, sinistra 3 meno, 70, molta attenzione stacca sinistra 3, subito inversione destra, 70, bravo, al rosso destra 3 più, no, 3 più no, per sinistra 3 chiude, sinistra 3 chiude, 50, 3 chiude, 50, alla pianta destra 3 stringi, destra 3 stringi, alla pianta, 50, e al bar, attenzione inversione sinistra, attenzione inversione sinistra, in destra 2, subito destra 2, no, 70, dosso in sinistra 3 lunga, dosso in sinistra sinistra 3, attenzione sinistra 3, per alla pianta destra 3 meno, molto sporca, no, destra 3 meno, molto sporca, no, in sinistra 3, no, maiala, no Mauro, in destra 3 no, sporca, 30, accenno destro, subito sinistra 3, per destra 3, no, sporca, in sinistra 3 no, subito accenno destro, 50, alla pianta sinistra 3, in destra 4 no, destra 4 no, 30, al rosso sinistra 3, in accenno sinistra e destro, diventa 3 l'accenno destro, diventa 3, in attenzione 3 diventa 3 meno, no, diventa 3 meno, no, per al muro accenno destro, in attenzione sinistra 2 no, in sinistra 3, in attenzione sinistra 2 vai, 2 vai questa, 70 vista, al bianco vota attenzione sinistra 3 più lunga, sinistra 3 più lunga, in accenno destro, in sinistra 3, in destra 3, 30, alla legna destra 2 gira, ora torna, 100, al muro stacca, attenzione sinistra 2 chiude, al muro stacca, attenzione sinistra 2 chiude, in destra 3, 30, al pallo attenzione sinistra 3 meno lavori, 3 meno lavori, per sinistra 3, sinistra 3, per destra 3 lunga, destra 3 lunga, 30, attenzione tornante destro, 3 lunga, attenzione tornante destro, per tornante sinistro, 30, girasse, accenno sinistro, subito tornante destro, in sinistra 4 no, 4 no, per array sinistra 2 sul ponte, 2 sul ponte, 100 sta a sinistra, 100 sta a sinistra, dopo cabina destra 3 più, destra 3 più, 50, accenno destro, accenno destro 100, dopo cartello destra 3 più no, dopo cartello destra 3 più no, subito sinistra 4, subito sinistra 4, per destra 3 più, 3 più, in sinistra 3, sinistra 3, 50, destra 3 più, 3 più questa, in sinistra 3, sinistra 3 questa, diventa accenno sinistro, subito destra 4 lunga scompone, subito sinistra 4, diventa al palo 3, diventa al palo 3, in destra 3 più, in destra 3 più, 100, 3 più, 100, attenzione accenno destro, diventa rosso, 2 no, diventa rosso, 2 no, subito attenzione sinistra 2, gira, in accenno destro, gira, in accenno destro, in destra 3 più, 3 più, in sinistra 3 meno, 3 meno, subito destra 3 sul ponte, subito destra 3 sul ponte, e destra 3, in accenno sinistro, diventa 3 alla roccia, chiude, vai, 70 sta a sinistra, al paletto destra 2, chiude, sporca, 2 chiude, sporca, 50, sinistra 3 meno, 3 meno, 70, destra 2 più, no, 2 più, no, 30.